Terminato l'incontro con il Vedelago, tra Sandonà e Vedelago sullo 0-0, ma direi il risultato è poco importante, è importante la promozione del Sandonà in interregionale. E quindi come al solito abbiamo Andrea Agnoletto che è sempre come al solito un pochettino sconvolto, ma direi quest'oggi giustamente sconvolto perché mi pare che il risultato sia, oltre che meritato, abbastanza importante da parte del Sandonà. Un tuo commento, diciamolo, non alla partita di oggi che mi pare abbastanza superfluo, ma direi un commento generale al campionato. Generalmente tu sei un po' parco di dichiarazioni nei nostri confronti, quest'oggi vorrei che magari ci dicessi qualcosa di più rispetto al solito. Una bella risata. Mi hai subito fregato di volo, anche perché questo non mi sembra il momento di andare con i discorsi. L'emozione e la gioia è talmente grande che non so se le parole mi verranno fuori. Posso solo dire così che è stata dura, è stata lottata fino alla fine. È finita in un momento in cui la squadra è così e noi tutti eravamo un po' logori, un po' stanchi e un po' il campo ha dimostrato quello che ho detto. Certo che però, come hai anticipato tu all'inizio dell'intervista, quello che conta è quello che si è fatto dall'inizio a oggi e senz'altro si è fatto parecchio, si è lottato, abbiamo anche divertito, abbiamo fatto tantissimi gol, ne abbiamo subito meno di tutti, siamo primi nella Coppa Disciplina e credo che se qualcuno vuol considerare tutte queste cose qua e le vuol pesare non può che trarre una conclusione e un bilancio direi positivo. E di solito in queste occasioni è abbastanza retorico chiedere a chi si vuole dedicare la vittoria. Ora come ora direi che non sto pensando a chi la dedico, così io sono un appassionato, un innamorato del calcio e più di tutti la dedico a me stesso, cioè alla possibilità che ho assieme alle persone alle quali voglio bene di fare un calcio così a livelli superiori e prendendomi delle soddisfazioni e avendo dei motivi di vita così sempre più belli, sempre più interessanti, sempre più importanti, perché a me mi piace il calcio e mi piace farlo possibilmente e migliorarmi. Qual è stato il momento peggiore del campionato dell'85-86 dal tuo punto di vista e soprattutto qual è stato il momento migliore? Il momento peggiore diciamo che è stato un po' l'impatto iniziale con un ambiente nuovo, con tanti giocatori nuovi, con il campo che non ci dava quei risultati che mi sembrava si potesse e si dovesse ottenere così. Dopo il momento migliore direi che è culminato con la partita in casa con lo Spinea, che sono i problemi. Venivamo da una serie di partite piuttosto buone, venivamo da un momento diciamo di gioco, di entusiasmo piuttosto magico che ci ha consentito di sorpassare lo Spinea, di restare al comando e dopo tutto il resto è stato così diciamo tra virgolette un amministrare e un tentare di conservare magari il vantaggio senza concedere tanto come facevamo prima allo spettacolo, perché a questo punto lo spettacolo non ci avrebbe portato alla festa che stiamo facendo adesso e così un po' risparmiando, un po' lesinando, un po' prendendomi qualche fischio perché levo una punta e metto uno un po' più indietro, però io sapevo quello che facevo e i risultati sinceramente questa volta mi hanno dato ragione. La sorpresa più bella? La sorpresa più bella? Zamonari. Va bene, penso siano sufficienti le dichiarazioni fino a questo momento di Andrea, lo lasciamo al proprio pubblico, per il momento concluso dallo Zanuto.